Bentrovati amici della Wii Sport con la seconda giornata del triangolare Under 17 regionale. Il Città di Messina non ha scelta, può solo vincere contro la Cantera Ribolla per sperare ancora nella qualificazione. Nelle fasi finali la formazione palermitana fa il suo esordio dopo aver riposato nel primo turno che ha visto il calcio di Cili avere la meglio sul Città di Messina per 1-0, partita più che discussa con un ricorso prima accettato in Lega da parte del Città di Messina e poi la Corte di Giustizia ha ribaltato tutto e allora 3 punti alla formazione palermitana. Il Città di Messina che si schiera con tante assenze e con tanti squalificati: Fodi, De Marco, Motta, Junior, Trimboli, Amante, Nicola Majorana, Catalin, Spuria, Corso, Gennaro. Queste le scelte di mister Cosimini, che oggi però squalificato, infatti viene sostituito da mister Ardizzone in panchina. Arbitra la partita il signor Claudio Fortunato Ragusa e la sezione di Barcellona Pozzo di Cotto. Allora amici della Wii Sport, partiamo col film del primo tempo. Maglia rossa per il Città di Messina, dall'altra parte la Cantera Ribolla in tenuta gialla. Al terzo minuto si aprono le ostilità con la prima chance pericolosa di marca Città di Messina, riconquista il pallone Catalin, poi Corso va in verticale dove c'è Simone Spuria, Bamba non è perfetto, allora Spuria si presenta a tu per tu con D'Amico, va Spuria, ma D'Amico fa un intervento incredibile e nega il vantaggio al terzo minuto al Città di Messina. Gran parata del portiere della Cantera Ribolla che dice di no a Simone Spuria. Arriva anche il direttore generale Cardullo in casa Città di Messina quando c'è un calcio punizione affidato a Cardella. Alto sopra la traversa il tentativo da parte del numero 4, ancora Cantera Ribolla che adesso ha preso fiducia, ancora con Cardella che riesce a trovare Rappa, allarga sulla destra dove c'è Schimmenti, gran tentativo in verticale per il compagno Baldi che deve però rallentare perché c'è Amante, scarico all'indietro ancora una volta per Schimmenti che riesce a passare, conclusione ribattuta da parte di Marco Trimboli. Si è attivato però il numero 7 della Cantera Ribolla quando Gennaro riesce a superare 2 avversari con un rimpallo dopo triangolazione con Junior. Passa ancora Gennaro con Spuria, indeciso a dir poco il difensore della Cantera Ribolla. Spuria però viene fermato da Bamba che riesce a mettere il pallone in out, costretti a scoprirsi giallorossi. Allora ne approfitta la Cantera Ribolla che ha tanto spazio in verticale, ancora Schimmenti, ma c'è l'uscita di Fodi, stavolta invece ha sbagliato col mancino il numero 7 che però è sempre il protagonista della formazione di mister Sanfilippo. Ancora un calcio punizione affidato al suo mancino, cerca l'incrocio Schimmenti ma mette il pallone alto sopra la traversa di Fodi. Il Città si ripresenta poco dopo in avanti con Gennaro che riceve la respinta e la difesa della Ribolla, ma manda il pallone ampiamente al lato. Ci riprova allora la formazione ospite che qui riconquista il pallone sull'out mancino. Bella la difesa del pallone da parte di Polizzi che favorisce Rappa a tu per tu con Amante. Rappa prova a entrare in area di rigore, scarica dove c'è Schimmenti, il rimpallo favorisce ancora il numero 7 Schimmenti da ottima posizione si divora il gol del vantaggio. La Cantera Ribolla in questo caso Junior prova a passare, lo invita a rialzarsi il direttore di gara è Baldi che ha riconquistato il pallone, lancia ancora una volta per Schimmenti, pallone colpito di schiena da Amante, Schimmenti per Polizzi ma Fodi gli dice di no con una grande parata, l'uscita provvidenziale del portiere, forse con la faccia addirittura Fodi. È il miglior momento per la Cantera Ribolla che ancora una volta riconquista il pallone con Baldi, bravo a girarsi, a lanciare come sempre per Schimmenti, non lo tengono sull'auto mancino quelli delle Città, ancora Schimmenti in area di rigore, Schimmenti col mancino ma il palo a negare ancora una volta il vantaggio alla Cantera Ribolla. Ha uno scatenato Schimmenti che sta facendo letteralmente la differenza al Despar Stadium, però Trimboli qui rilancia bene perché trova Gennaro, finalmente il Città può ridistendersi in avanti, ottima la triangolazione con Corso, Gennaro mette il pallone dentro, grande azione del Città ma Spuria non riesce ad arrivare all'appuntamento con l'assist dalla sinistra e allora si conclude così il primo tempo al Despar Stadium. Reti bianche ma una miriade di occasioni da una parte e dall'altra sprecate dai rispettivi attacchi. Partiamo col film della ripresa, il Città di Messina che prova subito a offendere con Gennaro per Corso, riesce a trovare lo spazio per servire Catalin destro alla distanza, è la specialità della casa ma stavolta non ha gli effetti sperati. Calcio di punizione per la Cantera Ribolla, Schimmenti sul punto di battuta mette il pallone dentro, Schimmenti l'uscita di Fodi e va ad anticipare Bamba, non sta facendo rimpiangere il portiere giallorosso. Primo cambio in casa Città di Messina, dentro Battiato, fuori Motta, ma Rappa riesce ad aprire nuovamente per il compagno, pallone in verticale, Polizzi a tu per tu con Fodi, cerca l'incrocio pieno, il numero 9, il suo destro è potente ma di poco al lato. Ancora una volta la Cantera Ribolla sfiora il gol del vantaggio, entra Spanò sul terreno di gioco, fuori Nicola Majorana, non si sblocca il risultato al Despar Stadium. La Cantera Ribolla ci prova col neo entrato Schiavo qui a De Marco davanti, poi il difensore giallorosso pasticcia un po', riconquista il pallone della Cantera con Polizzi che va al tiro, Fodi c'è, sulla respinta si avventa nuovamente Schiavo dalla sinistra, Schiavo prova la giocata ma col piedone il portiere del Città li nega la gioia del possibile 0-1, attacca dalla sinistra allora con Gennaro il Città di Messina in campo aperto, Gennaro trova l'assist per Samuel Corso, scarta anche D'Amico, Corso col mancino, Samuel Corso 1-0 Città di Messina, la formazione
formazione giallorossa trova il vantaggio col numero 10 che aveva sbloccato la finale playoff contro la Meridiana, e stavolta fa un gol altrettanto pesante perché porta sull'1-0 il Città con la cantera ribolla. Occhio però alla formazione palermitana che ha dimostrato di essere un avversario a dir poco ostico. Attacca con Polizzi dalla sinistra, pallone che viene lasciato al numero 18 Schiavo. Grande impatto per lui da quando è entrato in campo. Sul secondo palo interviene Schimmenti, mette all'indietro dove c'è Bamba, alto sopra la traversa, il tentativo da parte del difensore con la numero 5 sulle spalle. Poi Schiavo all'occasionissima per pareggiare, ma la manda alta da ottima posizione. La cantera ribolla sembra avere di più in questa fase di partita. C'è un calcio d'angolo, colpo di testa, ma si distende con un gran colpo di reni Simone Fodi e va a dire di no al numero 6 Maniscacchi, che sul colpo di testa aveva anticipato tutti. Rimessa laterale per la cantera ribolla, non vogliono arrendersi i palermitani con Schimmenti che semina il panico, mette dentro dove c'è Schiavo e col mancino trova il gol del pareggio. La cantera ribolla e va praticamente a infrangere i sogni di qualificazione delle Città di Messina con questo gol, con questo pari. È il momento di cucinotta nelle file delle Città per l'infortunato Flavius Catalin. La formazione giallorossa ci proverà ancora con cuore, con Corso che mette dentro il pallone sul secondo palo, Amante mette nuovamente verso un compagno che non c'è. Gennaro infatti arriva in ritardo all'appuntamento col pallone. Rimessa laterale per la cantera ribolla che ha la grande chance anche di vincere la partita. Sarebbe tutto diverso in chiave qualificazione, ma Schiavo col sinistro non riesce a trovare la doppietta e trova una traversa clamorosa. Rivediamo qui la spaccata da parte del numero 18, ma il pallone si infrange sul legno e poi rientra in campo. Triplice fischio al Despar Stadium. Si conclude la stagione dell'Under 17 del Città di Messina, che dopo aver conseguito il secondo posto nella regular season esce al triangolare dopo la sconfitta col calcio di Cile e dopo il pareggio contro la cantera ribolla. Amici della Wii Sport, complimenti a Mister Cosimini e a tutto lo staff giallorosso, un cordiale saluto e alla prossima.